I poeti lavorano di notte, quando il tempo non urge su di loro, quando tace il rumore della folla e termina il linciaggio delle ore. I poeti lavorano nel buio, come falchi notturni o usignoli dal dolcissimo canto, e temono di offendere il Dio, ma i poeti nel loro silenzio fanno ben più rumore di una dorata cupola di stelle. I poeti conclamano il vero. Amate i poeti. Si può mai baciare. Tra l'innamorato e me c'è sempre a dividerci una grossa colomba di Pasqua o un dessert rovesciato sul tavolo. Mia figlia dice che sono disordinata perché ho paura d'amare. Credo che abbia ragione, ma in quale posto potrei stare meglio che qui? Tra queste mura sono nati i miei figli e le mie poesie. Sono un'eremita d'arte, la casa è il mio rifugio. Ho sempre sognato di vedere un giorno, attaccata fuori della porta di casa, una targhetta con su scritto: qui è nata e vissuta Alda Merini. Non venirmi addosso. Sei come una montagna pesante. Mi schiacci come un moscerino. Poesia non schiacciarmi. L'insetto è alacre e insonne, scalpita dentro la rete. Poesia. Tanta paura. Non venirmi addosso, ti prego. Sono il poeta che grida e che gioca con le sue grida. Sono il poeta che canta e non trova parole. Sono la paglia arida sopra cui batte il suono. Sono la ninna nanna che fa piangere i figli. Le più belle poesie si scrivono davanti ad un altare vuoto, accerchiati da agenti della divina follia. Se la mia poesia mi abbandonasse come polvere o vento, se io non potessi più cantare come polvere o vento, io cadrei a terra sconfitta.
Ieri sono scesa in giardino per incontrarti e ho visto una cosa orribile. Tu, il mio amore, che guardavi fuori dalle sbarre di un carrozzone. Dove ti portano, Pierre? Cosa hai fatto? Ho corso a lungo dietro al carrozzone e poi mi sono buttata a terra a piangere. Lo so dove ti portano, caro, ma chiederò dei permessi. Se taccerò tutta l'Italia, ti raggiungerò, non posso arrendermi. Non piangere, Pierre. Come mi hai guardato, come mi hai chiesto aiuto. Ma non lo sai che siamo in mano degli aguzzini, Pierre. Baceranno sempre al di là delle labbra, varcando il confine del piacere, per cibarsi dei sogni.